Buongiorno cari amici di Econ, siamo a Vittorio Veneto con Francesca Costa Peraria, direttrice dei musei civici di Vittorio Veneto, e siamo dove, Francesca? Dove ci troviamo? Buongiorno, ci troviamo alla Galleria Civica di Vittorio Veneto, che ha sede presso Villa Croce, un edificio residenziale realizzato all'inizio del Novecento lungo il viale principale dell'allora nuovo centro città di Vittorio Veneto, nata nel 1866 dall'unione dei due antichi centri di Ceneda e Serravalle. E adesso c'è una mostra che andiamo a vedere, che si chiama Resistenze. Sì, la galleria espone la collezione Maria Fioretti Paludetti, che è una collezione raccolta nel corso di tutta la sua vita dal professor Giovanni Paludetti, che poi ha voluto donarla alla propria città natale perché rimanesse disponibile a tutti. Però oltre a questa collezione permanente, periodicamente organizziamo delle mostre e appunto adesso c'è questa dedicata alla Resistenza. Bene, allora entriamo e andiamo a vederla. Siamo all'interno, ci troviamo Francesca nella prima sala iniziale e qui abbiamo la spiegazione di questa mostra, che è una collaborazione, giusto? Sì, qui abbiamo la presentazione di questa mostra Resistenze che è stata realizzata dall'Associazione Culturale MAI con la collaborazione dell'ISREV, l'Istituto Storico per la Resistenza e la Storia Contemporanea del Vittoriese, e della sezione di Vittorio Veneto dell'ANPI, l'Associazione Nazionale Partigiani d'Italia. Questa mostra è stata realizzata su volontà dell'amministrazione comunale in occasione dell'80° anniversario della liberazione. È interessante perché unisce, allora, questo sotto il coordinamento appunto di MAI, dell'associazione MAI, unisce un aspetto di ricerca storica sulle fonti, che è l'ISREV, e un aspetto più sociale, che è quello della memoria, che è quello dell'ANPI. Interessante perché avete affrontato anche temi che stanno emergendo in questi anni, come quello delle donne nella Resistenza, che finalmente viene dato il giusto spazio alla loro lotta, alla loro partecipazione nelle azioni. E anche io ho intervistato una staffetta partigiana di Conegliano nel Granzotto, e poi parlando anche con storici, lo che mi dicevano. Perché è vero che facevano le azioni importanti, gli uomini e tutto, però le donne alla fin fine quando facevano le staffette erano sole, cioè se venivano prese non avevano nessuno e non potevano difendersi, quindi un eroismo proprio che nasce proprio da un concetto di libertà che finalmente viene riconosciuto. Andiamo a visitare la mostra. Ci troviamo nella prima sala, ci sono delle gigantografie. Ci sono anche dei filmati, giusto? Perché è una mostra multimediale. Sì, più che un'esposizione, questa va intesa come appunto una mostra multimediale in cui sono esposte delle fotografie storiche relative soprattutto alla primavera del 1945, molte delle quali inedite. Vi sono poi dei filmati, dei cortometraggi storici realizzati negli anni 70 dal regista Giuseppe Taffarel, ex partigiano vittoriese, e poi vi è un documentario realizzato per l'occasione riportando delle testimonianze raccolte negli anni scorsi da partigiani, quindi testimonianze dirette, e delle riflessioni appunto da parte del presidente dell'ISREV e della presidente dell'ANPI di Vittorio Veneto. Qui abbiamo in particolare, se ci muoviamo, abbiamo due gigantografie che in realtà sono doppie perché sia da una parte che da quell'altra, che rappresentano il viale centrale di Vittorio Veneto con la sfilata. Sì, questa è la cerimonia di consegna delle armi e di scioglimento delle formazioni partigiane, avvenuta il 14 maggio del 1945 lungo il viale della Vittoria, appunto in centro città, qui a Vittorio Veneto. La cosa che ho notato, e possiamo vederla ed è interessante, perché è uno spaccato anche sociale dell'epoca. Innanzitutto sono tutti con le biciclette. Poi tutti con una giacca, pur essendo inizio maggio, perché probabilmente l'unica buona in tempi di guerra così ristretti, e c'è una partecipazione mista perché ci sono uomini, donne, ci sono anche bambini. Sì.
È una Sì, festa collettiva. è interessante anche per tutti i dettagli di vita quotidiana che vengono manifestati attraverso l'abbigliamento, attraverso gli accessori, i mezzi di queste persone che assistevano alla cerimonia. È il primo ritorno alla normalità, decisamente. Francesca, siamo nell'altra sala, qui ci troviamo, è una sala molto varia perché abbiamo delle gigantografie, un'opera d'arte e poi dei video. Qui abbiamo in particolare un fatto cruento che è l'eccidio di alcuni partigiani avvenuto a Cozzuolo che si sono fatti saltare piuttosto che cadere in mano nemica e quello che si era salvato poi è stato giustiziato in piazza qui davanti a San Michele. Mentre da questa parte abbiamo un'opera molto interessante di un artista locale, Pierluigi Slis. Sì, quest'opera è stata ideata da Pierluigi Slis che in occasione dell'inaugurazione ha coinvolto le persone presenti, invitandole a partecipare alla realizzazione di quest'opera, lasciando un segno liberamente su questi supporti che sono fatti di materiale elastico, per cui per poter disegnare sopra a queste superfici è necessario applicare una certa forza perché il materiale appunto oppone una resistenza e il concetto di fondo di quest'opera era quello di richiamare così simbolicamente alcuni temi e valori della Resistenza, in quanto anche quest'opera è intesa come un'opera corale in cui è richiesta un'azione collettiva, non individuale, da parte di tutti che collaborano per un obiettivo comune che può essere raggiunto appunto solo grazie alla partecipazione di tutti. Sì, poi è anche molto simbolico il fatto che Pierluigi sceglie questo genere di materiale su cui bisogna indugiare, proprio che trova proprio una resistenza e anche il soggetto di quello che la gente senza... Liberamente sulla scia delle emozioni anche che provavano dopo aver visto i filmati e il documentario, le persone erano libere di realizzare in modo individuale un'opera, però con l'idea di creare qualcosa di collettivo che avesse una sua unità finale. È un po' interessante perché sono parti di corpo, mani, degli occhi, le mani si ricorrono spesso come dei numeri, ma come anche sembrano anche delle lacrime, dei segni, dei profili, delle esplosioni, dei profili tipo montani che richiamano un po' quella che è la guerra, la parte diciamo della guerra civile. Certo. Ci troviamo nella parte finale di questa sala dove appunto convivono fotografie, opera d'arte e anche filmati. Sì, in questo filmato sono riportate le testimonianze raccolte in occasione, credo, del 70° anniversario della liberazione ad Umberto Lorenzon, detto Eros, che è stato partigiano del Battiglione Castelli, della Brigata Piave, della Divisione Garibaldi Nino Nannetti, Angelo Santa Croce, detto Prora, partigiano della Brigata Mazzini della Divisione Garibaldi, sempre Nino Nannetti, e Rino Strazzer, partigiano con il compito di garantire le comunicazioni tra la Brigata Tolotto e la Brigata Mazzini della Divisione Garibaldi Nino Nannetti. Oltre a queste testimonianze dirette vi sono appunto gli interventi di Pierpaolo Berscacin, presidente dell'Istituto per la Storia della Resistenza e della Società Contemporanea del Vittoriese, e di Chiara Marangon, presidente della sezione di Vittorio Veneto dell'Associazione Nazionale Partigiani d'Italia. Sì, in particolare Lorenzoni è stato anche un carismatico presidente dell'ANPI, sia della destra Piave, in particolare del Trevigiano e anche della provincia di Treviso, che ha portato avanti a lungo la tradizione partigiana prima di mancare qualche anno fa. Ecco, qui Francesca ci troviamo altre gigantografie in posa, chiaramente, di partigiani, vediamo anche il loro abbigliamento che era, come è stato fatto anche degli studi sulla lotta partigiana, è organizzato quello che si riusciva a trovare, che poteva andare bene dalla vita comune, e alcuni erano sicuramente, adesso io non sono un esperto di abbigliamento militare, erano anche vestiti rubati ai tedeschi, soldati, che era una sorta di medaglia di guerra, potersi vestire con dei vestiti dei soldati tedeschi.
oppure dell'esercito italiano. Qui li vediamo in questa posa, in varie posizioni, con le loro armi. Giovani, sono Sì. tutti giovani. Ricordiamo che il 75% dei partigiani era di età compresa tra i 16 e i 25 anni. Quindi un'idea anche di questi ragazzi che avevano un'idea di libertà e di democrazia, nonostante venissero da 20 anni di dittatura. Anche di impegno personale per perseguire questi ideali. Assolutamente, ci vuole anche il coraggio e la spensieratezza forse, o l'incoscienza di quegli anni per molte delle azioni che hanno fatto, perché parliamoci chiaramente, tenendo conto come si erano costituiti tutti, delle persone adulte, magari ci avrebbero pensato prima di fare certe azioni. In realtà loro hanno avuto anche la meglio in tante azioni proprio perché non se l'aspettavano spesso le truppe militari o della 10ª Massa o quelle tedesche. Qui continuano anche dei filmati che dicevi prima. Sì, i cortometraggi di Giuseppe Taffarel. È interessante perché sono ormai dei documentari, sono in bianco e nero, sono storicizzati, però ci restituiscono, sono interessanti anche a livello di studio del paesaggio, perché è completamente diverso da come è adesso. Infatti vediamo le Prealpi completamente prive di spoglie, prive di vegetazione. E qui siamo nella parte iniziale, l'entrata, in cui viene raccontato il gruppo Brigate Vittorio Veneto con le figure chiave, e di qua, come dicevamo all'inizio, a me piace chiudere così, con le donne partigiane del gruppo Brigate Vittorio Veneto. E qui viene restituita una presenza che era importante. Il contributo che è stato importante e che sempre più viene riconosciuto giustamente. Vediamo anche le foto del 30 aprile, festeggiamenti per la liberazione, e la mostra, invitiamo a venire a vederla. Grazie Sì, Francesca. la mostra è aperta fino al 13 luglio e la galleria è aperta il venerdì, sabato e domenica dalle 10 alle 12 e dalle 16 alle 18, per cui vi invito a visitarla in orario di apertura della Galleria Civica. Assolutamente, anche perché è una bellissima galleria con delle opere moderne e contemporanee assolutamente invidiabili. Amici di Com, grazie, ci vediamo al prossimo appuntamento.